Oh yeah, oh yeah, ho passato anche l'escritto Omega Mi dico di che ho passato proprio una brutta burrasca Adesso siamo in Spagna Siamo presso Alicante Tempo un po' brutto Ogni tanto piove, ogni tanto Ogni tanto piove Continua a piovere, tutto secco E' tutto secco, in addito che in Spagna non piove mai Siamo arrivati noi, che piove Che piove, che fantastico Voglio darmi qualcosa, però loro ritiranno sempre bisogno di acqua Cioè, non mi ha capito Grazie Ivano, grazie a Thomas Sì, bisogna che ne ringrazi e che ne dà l'opolo Più paesi dovrei fare Da questo e da qualche minore Ho portato l'acqua fin qua Vi facciamo quasi all'imitatore, 100 l'ora No dai, la valla, abbiamo provato dai Sì, 130 l'ora che arrivo Ciao a tutti Ciao Ciao